c'è la conferenza stampa con il centro commerciale Adriatico 2. In quell'occasione noi presenteremo una collaborazione comune di Portogruaro Adriatico 2 per mettere in rete tutte le domande di cittadini e di persone che vogliono lavorare all'Adriatico 2, che sono circa 250, loro dicono di più, io mi fermo 250. L'obiettivo è quello di sostanzialmente facilitare loro, gli operatori, a ricercare il personale, ma anche il personale di avere una facilità di accesso. Quindi tutte quelle domande che confluiranno nel sito, che c'è una domanda per risposta con le caratteristiche delle persone, vengono mandate al centro commerciale, il centro commerciale le veicola alle 50 attività e queste qui hanno già una selezione, scelgono le persone senza che ognuno faccia la selezione propria e vengono indirizzate per cercare di facilitare anche gli operatori a trovare delle persone che possono in qualche maniera avere le caratteristiche che l'impresa deve in piedi. Anche questa è una collaborazione e questa sarà sostenuta da una grande campagna comunicativa e quindi anche questo è un problema che presenteremo comunque venerdì prossimo.